Cazzo di punizione per l'Ajax Ma già hai battuto, ma che cazzo, come lo batti Porca troia, porca troia, porca troia Io sono sempre qui in attacco Quello che cazzo volete fare fate però, porca puttana Se la vuoi prendere la palla è lì Ok, ok lo salto, ok lo salto Fatevi vedere in mezzo cazzo, non c'è nessuno Io sono qui, ci posso provare Me l'ha sparata, ma come cazzo fai a segnare la lì? Ancora in mezzo, non c'è nessuno Vediamo se me la passa, se riesco a saltare qualcuno Ci provo, 3-2 Vaffanculo mi riprendo tutto Ok bellissimo, vai tu avanti, corri non ti fermare Non ti fermare cosa fai? Ti allarghi Ma allora sei deficiente cazzo Io ci provo come va a fare Ci provo Niente da, ci provo anche lui Io quando fanno queste cose a me Non mi piace per niente Però vabbè, siamo in vantaggio dai Chiamiamoci questo vantaggio Non ti ho chiesto di scalare amica Leveres Cazzo Vai tu Fallo il zerimento Vaffanculo Finalmente un'azione, ma sempre merito del sottoscritto Vediamo se ci arrivo Di testa Vediamo se riesco ad avanzare a fare qualche azione personale Lo salto Lo salto Lo salto ancora Mi accendo Tiro Rette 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 Da una posizione Non da sottopuntare Contrasto Molto efficace Infatti Recupero la palla Tutto chiuso però adesso Tutto chiuso Devo per forza Passarla Questa giocata Vaffanculo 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 Ok Ok Tutto Libero Sfonto la porta Sfonto la porta Vaffanculo Di potenza Vediamo se riesco a saltarli E in mezzo a due Non è facile Bravissimo Rossamela Che prova di testa Ma È da lontanissimo Però Finisce qui la partita 4-0 Ci sta Andiamo A giocare questa partita Sempre di campionato Andiamo a vingere anche questa Dai Eh Non riesco a fare niente Attenzione Solo È solo Cazzo È solo Non facciamo minchiate Non facciamo minchiate Meno male Nessuno che smarca gli altri giocatori Tutti liberi sono Cazzo Non è possibile Non è possibile Siamo al 29esimo Ancora la situazione Non si sblocca C'è il fuorigioco Ci prova d'effetto E me la pare D'effetto che poi andate Centrale Vabbè Ci provo Troppo lontano Porca puttana Non riesciamo a fare Una partita fatta bene Secondo tempo Vediamo di diventarci proprio Magari Facciamo meglio Vediamo se lo salto Vediamo se lo salto Non è facile L'ho visto Prova Porca troia Porca troia Porca troia Bellissima questa azione Possiamo fare una cosa bellissima Posso provare a tirare Posso provarci Nella parata E passa Nella stacca Si palla Porca puttana Prova a inventare qualcosa Che rilancio lungo Ci posso solo provare Ci posso provare da qui E non ci arrivo nemmeno Ci posso provare a fare un cross In mezzo Ma che cazzo fa Quello vola in aria Ma che cazzo di tiro Cioè tirano l'aria Tirano Invece di aspettare il pallone Tirano l'aria Non è possibile Cioè calcio d'angolo Un altro pareggio Non l'accetto Addirittura Non ha sconvito Prendila Ma ossa Nella me Vediamo se riesco a fare qualcosa Non riesco nemmeno a saltare Andiamo avanti Andiamo avanti così Proviamoci Proviamoci Devo fare il tiro Cazzo no C'era quello Davanti a cogli Mi ha sostituito Mi ha sostituito Cazzo E abbiamo pareggiato lo stesso Non è servito a niente Abbiamo pareggiato Un'altra partita Andiamo a fare partita Contro il Marsiglia In Europa League Partita contro il Marsiglia In Europa League La nostra prima partita In Europa E che cagare Che dobbiamo fare Vediamo cosa riesco a fare Vediamoci Prova addirittura Manco calcio d'anculo Cazzo Mi ha recuperato la palla Vediamo se riesco ad avanzare Vediamo se ci riesco In qualche modo Lo salto In qualche modo Tutto chiuso Ci provo Madonna il portiere Se riesco Ad inserirmi Ok mi passa la palla Posso Provarci Come cazzo fai a passare Come fai Una cosa del genere Come fai Non è possibile Il palo davanti al palo È preso Ma devi essere Rincoglionito A fare una cosa del genere È meglio Che ci calmiamo Un attimo Perché veramente Sta succedendo Un inverno Non riesco manco A giocare più bene Per queste cose Che mi vedo Guarda C'è davanti alla porta E c'era Già impiccicato Al palo Cosa fa Va a prendere il palo Non è possibile Vediamo se riesco A recuperare Il suo Erroraccio Ma Niente da fare La difesa mi chiude E me la passa a me così E vabbè Ma io cosa cazzo Vuoi che faccia Io in mezzo a due Da solo Così Ecco il passaggio 1 a 0 Non ha sbagliato Ma io devo commentare pure Cioè devo dire qualcosa Volete che dica qualcosa Se non perstemmiano Non posso fare niente Io Non è possibile Non è possibile Che mi recupera pure lui In questo modo Non è possibile Un gol da recuperare Non è nulla Soprattutto con la squadra Che si ritrova Eh Una squadra proprio Che Non la vedi Guarda Guarda Una squadra incredibile Finisce questo Il primo tempo Il primo tempo Come dire Abissale proprio Andiamo a riprendere Questa partita Proprio Brutta Finora Brutta E inguardabile Vediamo se riusciamo a fare qualcosa A recuperare almeno il gol Non dico vincere Perché Vincere con questi individui qua Allora Calcio ad angolo Calcio ad angolo La mette In mezzo E di testa Non ci arrivo Ovviamente Ci posso provare Troppo Distante Di testa Non ci posso arrivare mai Attenzione Ci arriva lui Rete Rete C'è arrivato di testa L'ulpero Almeno una cosa buona Recuperiamo questa partita Dai Che possiamo farcela ancora Ok Ok Attenzione No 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 Cazzo No Attenzione All'Olympic Marsilia Recuperiamo sta palla Vi prego Proprio Vi prego La mettere in mezzo Il portiere C'è Io non capisco Perché non prendono la palla Ogni volta Questi qua Io ci sono Se vuoi fare qualche passaggio E ben accetto Vai tu Non ti fermare Vai Passamela Veloce Dobbiamo giocare Veloci Veloce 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 Cazzo Veloce Avanti No Indietro Avanti Porca troia Siete come la connessione 2G Ma che cazzo mi passa quello Cosa mi passi Non la prendiamo la palla No Lasciamola a loro Tanto Se segno E la passano a loro Ma non lo vedi Ma non lo vedi che c'è quello davanti a me Non sono io Quello Non sono io Cazzo Vai tu Vai Passala a quello che è in mezzo Non si può Non si può Non si può Ok Recupero un pallone Interessante E me la porto fuori Possiamo ancora farcela Possiamo recuperare ancora Possiamo farcela C'è ancora un po' di tempo Non c'è nessuno qui Ma come giochiamo Solo noi due Io non so proprio come possiamo fare A fare gol in queste condizioni 1-1 Anche un'Europa League Un altro pareggio Infiniti pareggi Siamo la squadra dei pareggi Siamo Che cazzo Porca troia Grazie a tutti